Un ultimo giro di lancette, poi si saprà quale sarà la città italiana candidata a ospitare le Olimpiadi invernali. La corsa è a tre. Torino è il capoluogo piemontese da un lato, Milano quello lombardo dall'altro e Cortina che ha presentato il dossier ritenuto migliore. Un'ipotesi questa che potrebbe diventare un trampolino di lancio per l'intero Veneto. A sperarci è anche l'altopiano di Asiago che con i suoi impianti potrebbe giocare da protagonista nell'Olimpiade destinata a segnare la storia. Oggi il numero uno del CONI, Malagò, ha incontrato il sindaco di Cortina, Gianpietro Ghedina. Arriviamo qui fiduciosi e convinti che il nostro sia il progetto migliore e quello che riteniamo vincente nel rispetto del CONI e delle decisioni che verranno prese. Siamo qui per ascoltare. Al CONI si è presentato anche il presidente della regione Veneto Luca Zaia, intervenuto sull'ipotesi di una candidatura unitaria. Se fai le Olimpiadi a Cortina e le chiami Olimpiadi di Milano, ha spiegato Zaia, non funziona. Noi abbiamo la candidatura low cost, abbiamo fiducia e siamo convinti che la valutazione del nostro dossier produrrà qualcosa di positivo.